Ciao a tutti, io sono Nivio ed è appena uscito il mio nuovo singolo, Mi ami solo d'estate. Sarà un singolo che mi porterò dietro per tutta l'estate, appunto, e racconta di una parentesi piuttosto lunga della mia vita, e è anche un po' strana, perché mi ritrovavo a frequentare una persona che riusciva evidentemente a ricambiare i miei sentimenti soltanto nel periodo estivo, ovvero in inverno si dimenticava completamente la mia esistenza e anzi cercava la compagnia di altre persone che erano tra l'altro completamente diverse da quello che ero io. Questa cosa, tra l'altro, ha ampliato molto i miei complessi e la cosa assurda di questa storia è che dopo l'inverno ritornava l'estate e ritornava anche questa relazione. E questo brano è nato grazie a una serata passata col mio manager, nella quale gli stavo appunto raccontando un po' della mia vita in generale, e da lì è scattata la scintilla di voler raccontare questa storia a tutti i costi. Mi sono lanciato un po' una sfida, ho voluto quindi raccontare con un testo malinconico questa mia storia, però metterla in una chiave up, ballabile, in un pezzo frizzante. Tra l'altro, grazie ai coautori, sono anche riusciti a estrapolare delle parti di me che sono un po' nascoste, perché di natura sono un po' timido, e in questo brano per la prima volta c'è anche un po' di malizia, quindi sono contento di star riuscendo a far uscire parti di me che solitamente non mostro. Questa canzone, insieme a Non è abbastanza, che è uscita lo scorso gennaio, faranno parte del mio secondo progetto discografico, che a differenza del mio primo EP, Scarabocchi, che è stata una raccolta di canzoni che ho scritto durante la mia adolescenza per far uscire un progetto dopo la mia partecipazione ad Amici, appunto a differenza di ciò, questo nuovo disco sarà composto da canzoni che saranno lì per un determinato motivo, per una determinata esigenza. Sto cercando di scrivere della mia vita, comprendendo anche sfaccettature di ciò che mi circonda, non soltanto limitandomi a quello che ho vissuto io. Ad oggi ho scritto più di 15 canzoni che potenzialmente potrebbero far parte di questo nuovo disco e non vedo l'ora di farvi sentire le prossime. Ma per adesso è ancora estate e quindi mi ami solo d'estate.